Diamo un'occhiata a tutti gli incontri del tabellone del torneo. Questi sono i risultati delle partite. Andiamo a vedere le formazioni delle squadre. Show your pulse on the love! Time to get cracking! Andiamo a vedere le formazioni delle squadre. Da questa parte! Ma è venuta con sicuro! Andiamo a vedere le formazioni delle squadre! 1-0! 1-0! 1-0! 1-0! Guardami! Playing the ball around well, but... Oh, looking for that equalizing ball! Andiamo! Dalla qui! Presto! Presto! �� toglie! Ho ovviamente! No, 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 no. All five now. Azzini building up with still looking for that equal as it go. Hold up. Grazie a tutti! Grazie a tutti! All right, here we go again! Looking for extend that lead. So the queen! Here we go! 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 We跨ca Par coz� Here we go! There he go! Here we go! ein R��고 Here we go! Here we go! Here we go! Hensor espree Here we go! Here we go!